Ciao amici di appassionati di bande, sono Mattia Lucci su YouTube Marce Bandistiche. Sono tornato con un nuovo video che si chiama con la marcia Festa Patronale. Nell'attesa che ricominciano le feste, vi dedico questa marcia. Vi ricordo di iscrivervi al canale, attivare la campanella e le notifiche per i prossimi video che usciranno. E poi, se volete, fatemi sapere nei commenti quale altra marcia volete. Nel dubbio, buon ascolto.